sembrava noce e fiori con te all'inizio dopo due mesi sembra tutto appassito un rovo più di una fiamma ugo al nostro amore tu sei una bambina viziata con la ruga e nient'altro ti soffessa non hai più coraggio di rispondere non hai più coraggio di niente non hai più coraggio di rispondere ce l'ho il coraggio di far tutto c'è te che cambi idea non sei stabile ma viene qui che abbia i sani di me smettata